Blocco della circolazione acquea per raccogliere gli elementi necessari a ridurre le concentrazioni di diossido di azoto rilevate dalla centralina situata all'altezza di Rio Novo. Il trafficatissimo Rio, che da Piazzale Roma sfocia in Canal Grande passando per Ca' Foscari, è oramai divenuto il simbolo dell'emergenza inquinamento a Venezia, facendo registrare livelli tali da far apparire la tangenziale di Mestre un'oasi di salubrità. Dopo i 60 giorni di sperimentazione delle cosiddette targhe alterne per la circolazione in Rio Novo, Rio di Noale, Canal Grande e Canale di Cannareggio, il Comune di Venezia ha deciso 2 giorni di divieto di navigazione proprio in Rio Novo. Un'interdizione temporanea della circolazione acquea riguarderà le unità di trasporto cose il 23 settembre e quelle che trasportano persone il 24 per raccogliere ulteriori elementi utili alla lotta allo smog. In quei 2 giorni sarà vietata anche l'immissione e l'attraversamento dal Rio del Malcanton e dal Rio di Santa Margherita. Quello che ci si aspetta dal provvedimento è di riuscire ad ottenere un'analisi tecnico-scientifica puntuale e attendibile, tanto che se le condizioni meteo non permetteranno una raccolta dati esauriente, la chiusura del traffico sarà rinviata di 1 settimana.